Giro del lago di Como. Partenza, eccola, Lecco. Sono molto emozionato perché è un giro molto lungo e bello. Mezzi meccanici. All'estremità della forca del lago di Como si trova Bellagio. Tutto bene i primi 10-15 km, poi una cupata. La foto di Rito a dopo 15 km. Bellagio, Bellagio. Siamo in Bellagio, siamo in Bellagio. Siamo in Bellagio. Precisamente sulla punta, partivento. Sulla punta della Portella. Incredibilmente. Sono sulla punta della Portella, anch'io! In Bellagio, siamo in Bellagio, centro, lungo lago. Le emozioni per piacere. Bellissimo paese. In movimento. In movimento. Immagini del Barba pedalando con lo sfondo del lago di Como. E emozioni. Immagini di gente che si sta rifocillando. Verso Como, verso Como. Questo è Como, questo è Como. Dopo 50 km, Como, lungo lago di Como. Questa è Como, la piazza, il Barba Como, ancora Como, di Como. Il Barba Como, giudizio subito, a freddo. Immagini direttamente da Como. Abbiamo infatti lo stadio di Como. Un passo dalla cima del lago. Le condizioni fisiche. Abbastanza bene. Vivo! Con il freddo pungente siamo arrivati nella parte più settentrionale del lago. Storico. E adesso comincia la discesa. È la fine del lago, si torna indietro. Ed è annunciato da questo ponte. Il primo paese nella parte est del lago di Como, Colico. Il centro di Colico. A un certo punto del nostro cammino troviamo questo. La strada interrotta da una frana improvvisa. Verranno. A Lierna possiamo goderci lo splendido tramonto che ci offre questo lago di Como nella parte est, a pochi chilometri ormai dalla fine, a pochi chilometri ormai da Lecco. C'è già gente a prendere il sole qua a marzo, la spiaggia più bella che ho visto fino ad ora del lago di Como. Il cartello di Lecco con il Barba davanti annuncia la fine di questa avventura. Le sensazioni. È stata molto dura, però ce l'abbiamo fatta anche stavolta, una bella esperienza. Le differenze tra Lago di Garda e questo. La lunghezza. Dopo il lago di Garda eravamo un po' più preparati. Il turismo. Turismo scarso, a parte Bellagio, Lecco e altri 2 o 3 paesini. Le spiagge. Non ce ne sono. Il traffico. Tutti parlano male del lago di Como per il traffico, ma non è vero, a parte Como e Lecco. Il paese più bello. Bellagio. Il fantastico lungo lago di Lecco. Interminabile lungo lago di Lecco. Ultimo saluto a Lecco e al lago di Como. Alla prossima, ciao! Termina qui la terza puntata di